Neanche l'uomo da cui lo ereditata era il pirata Roberts. Neanche l'uomo da cui lo ereditata era il pirata Roberts. Il suo nome era Camberland. Il suo nome era Camberland. Il vero Roberts si è ritirato 15 anni fa a vivere da re in Patagonia. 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 chiamandomi sempre Roberts. E una volta con venti gli altri, lui sbarcò e io d'allora sono Roberts. Ma ora che ci sei tu, ma ora che ci sei tu. Mi ritirerò e lascerò il nome a qualcun altro. Mi ritirerò e lascerò il nome a qualcun altro. Mi ritinerò e lascerò il nome a qualcun altro Tutto chiaro? Tutto chiaro? Tutto chiaro? Non ce la faremo mai Non ce la faremo mai Non ce la faremo mai Meglio morire qui dove siamo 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 No no ce l'abbiamo già fatta No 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 ce l'abbiamo già fatta No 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 ce l'abbiamo già fatta Ascolta quali sono i tre orrori della malude del fuoco Ascolta quali sono i tre orrori della malude del fuoco Ascolta quali sono i tre orrori della malude del fuoco Ascolta quali sono i tre orrori della malude del fuoco Ascolta quali sono i tre orrori della malude del fuoco Ascolta, quali sono i tre orrori della palude del fuoco? Ascolta, quali sono i tre orrori della palude del fuoco? Ascolta, quali sono i tre orrori della palude del fuoco? Uno, le fiammate pazze. Uno, le fiammate pazze. Un gioco da ragazzi. Si annunciano con un crepitio e si possono evitare. Un gioco da ragazzi. Si annunciano con un crepitio e si possono evitare. Un gioco da ragazzi. Si annunciano con un crepitio e si possono evitare. Un gioco da ragazzi. Si annunciano con un crepitio e si possono evitare. Un gioco da ragazzi. Si annunciano con un crepitio e si possono evitare. Un gioco da ragazzi. Si annunciano con un gioco da ragazzi. Si annunciano con un gioco da ragazzi. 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 Un gioco. Un gioco da ragazzi. I roditori taglie forti? Io non credo che esistano. Visto che non era difficile... Arrenditi! Arrenditi! Vuoi dire che vi arrendete a me? Vuoi dire che vi rendete a me? Molto bene accetto. Devo ammettere che sei molto coraggiosa. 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 Ma adesso non fare lo sbruffone. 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 Ma come ci catturerete? Ma come ci catturerete? Ma come ci catturerete? Conosciamo i segreti della palude del fuoco. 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 Possiamo anche andarci a vivere. Perciò quando avrete voglia di morire venite a trovarci. Possiamo anche andarci a vivere. Perciò quando avrete voglia di morire venite a trovarci. Io ho detto il tiripato. Arrendimi. Io ho detto il tiripato. Arrendimi. Per l'ultima volta. Arrediti! Io tosto la morte! Io tosto la morte! Io tosto la morte! Mi prometti di non fargli del male! mi prometti di non fargli del male cosa hai detto? Cosa hai detto? Se ce rendiamo, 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 se ce rendiamo. Se ce rendiamo, se ce rendiamo, se ce rendiamo. E io ritorno con te, mi prometti che non gli farai del male. e io ritorno con te, mi prometti che non gli farai del male e io ritorno con te, mi prometti che non gli farai del male e io ritorno con te, mi prometti che non gli farai del male e io ritorno con te, mi prometti che non gli farai del male. Possa vivere mille anni senza mai più andare a caccia. Possa vivere mille anni senza mai più andare a caccia. Possa vivere mille anni senza mai più andare a caccia. È un marinaio della nave pirata vendetta. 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 Promettimi di riportarlo alla sua nave. Promettimi di riportarlo alla sua nave. Giuro che sarà fatto. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Appena siamo lontani, portalo a Florin e gettalo nella fossa della disperazione. Giuro che sarà fatto... Ti ho creduto molto una volta e mi sono sentita anniettata. Ti ho creduto morto una volta e mi sono sentita anniettata. Ti ho creduto morto una volta e mi sono sentita anniettata. Se tu morissi di nuovo non resisterei. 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 Visto che potevo salvarti. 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 Venite signore. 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 Vi portiamo alla vostra nave. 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 Siamo uomini d'azione. Siamo uomini d'azione. Le menzogne non fanno per noi. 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 Vendetto Signore. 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 Avete sei dita alla mano destra. Avete sei dita alla mano destra. Avete sei dita alla mano destra. C'è un uomo che ti sta cercando. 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 Che luogo è questo? Che luogo è questo? La fossa della disperazione. La fossa della disperazione. La fossa della disperazione. Levati dalla testa. Levati dalla testa. Levati dalla testa di poter scappare. Levati dalla testa di poter scappare. Queste catene non le rompe nessuno. E non sognare di essere salvato. E non sognare di essere salvato. È un posto segreto. È un posto segreto. È un posto segreto. È un posto segreto. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Solo il principe e il conte io sappiamo dove. Non sognare di essere salvato. Non sognare di essere salvato. finché non sognare di essere salvato. finché non ti uccidano. finché non ti uccidano. finchè non ti uccidono allora perché curarmi? il principe e il conte ci tengono che la vittima sia in salute prima di lavorarla il principe e il conte ci tengono che la vittima sia in salute prima di lavorarla il principe e il conte ci tengono che la vittima sia in salute prima di lavorarla il principe e il conte ci tengono che la vittima sia in salute prima di lavorarla vuoi dire torturarla? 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 io resisterò alla tortura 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 io resisterò alla tortura